La grande mano e la testa del colosso marmoreo di Costantino. L'imperatore Marco Aurelio a cavallo. La statua in bronzo di Ercole. Sono capolavori dell'arte antica, conservati a Roma nei musei del Campidoglio. La luce del sole li avvolge dalla vetrata. Sotto Marco Aurelio, Roma celebrò una vittoria bellica, forse sui Sarmati, con la statua in bronzo dell'imperatore. Cinque secoli fa Michelangelo mise la statua al centro delle geometrie spaziali che progettò per la piazza del Campidoglio. Oggi la statua romana è al sicuro del museo, mentre una copia continua a far vivere il disegno originario di Michelangelo. La piazza è nello spazio tra le due cime del Colle Capitolino. Già in età antica il Campidoglio era al centro delle funzioni religiose e politiche di Roma. Qui avevano luogo grandi cerimonie civili, e ancora oggi sul colle ha sede il comune della capitale. Alle spalle del Campidoglio si estende il Foro Romano, centro politico-amministrativo dei secoli della Repubblica che precedettero l'età imperiale. Uno dei motivi che rendono Roma una città unica, una città eterna, è la sua capacità di far convivere la modernità con le infinite testimonianze di un passato antico e glorioso. Un passato imponente, quanto il suo celebre Colosseo. Dal Giubileo del 2000, nuovi progetti di scavo stanno ampliando l'area archeologica dei fori imperiali. I lavori si concentrano su una superficie totale di 15.000 metri quadrati, dove riaffioreranno dal tempo nuovi edifici, strade e templi della città antica. La via sacra percorre tutto il Foro Romano e termina con il simbolo più famoso della città. Colosseo è il nome che ha preso nel Medioevo l'anfiteatro Flavio. Fu iniziato nel 72 d.C. 8 anni più tardi si inaugurava il maggiore anfiteatro del mondo romano. Si narra che i festeggiamenti durarono 100 giorni. Per costruirlo si utilizzò la pietra anziché il legno. Servirono 100.000 metri cubi di travertino e 300 tonnellate di ferro. 50.000 spettatori potevano assistere ai ludi romani, i giochi che con i combattimenti dei gladiatori marcavano l'avvicendarsi delle feste del calendario romano. Il vittoriano di fine Ottocento è un'altra delle architetture del Campidoglio. Il colle ospita edifici costruiti in più di 2000 anni. Alle spalle del monumento, sorse fra il 2 e il 300, la chiesa di Santa Maria in Araceli. La statua del Bambin Gesù è la copia di un'antica opera rubata nel 1994. La tradizione vuole che possieda miracolosi poteri di guarigione. Il soffitto a cassettoni risale al 500, così come molti degli affreschi che decorano l'interno.
Molto più antica è l'immagine bizantina della Vergine nell'altare maggiore. Non lontano dalla chiesa di Santa Maria in Araceli, dalle acque del Tevere emerge l'isola Tiberina. Una leggenda spiega la sua forma allungata con la nave che la originò. Qui il dio greco della medicina avrebbe liberato Roma da un'epidemia di peste. Durante l'epidemia del 1600, l'isola fu adibita a lazzaretto e ancora oggi un ospedale occupa gran parte della sua superficie. 2 antichi ponti collegano l'isola alla terraferma. Un terzo, all'estremità meridionale, è detto Ponte Rotto. Dopo il crollo, nel XVI secolo, non fu mai ricostruito. Oltre il fiume c'è Trastevere. Il cuore del celebre quartiere è piazza di Santa Maria in Trastevere, decorata al centro da una fontana seicentesca. La piazza ha il nome della basilica di Santa Maria in Trastevere, che sorse nel XII secolo sul luogo di una chiesa paleocristiana. Per costruirla si utilizzarono materiali provenienti dalle terme di Caracalla. Sulla facciata un mosaico bizantino convive con i rifacimenti del Settecento. Trastevere mantiene ancora oggi il suo aspetto di quartiere popolare, negli scorci disegnati delle vecchie case affacciate su vicoli e piazze. Negli ultimi decenni, ristoranti e locali notturni ne hanno fatto uno dei luoghi privilegiati dello svago romano. Tornando nel centro storico, al di qua del Tevere, Campo dei Fiori è un'altra celebre piazza romana. Qui la vivacità del mercato si rinnova ogni giorno, con le bancarelle più colorate e profumate della capitale. Anche qui sgorga l'acqua di una delle centinaia di fontane che popolano la città. Accanto a Campo dei Fiori, su Piazza Farnese, si affaccia il più grande palazzo privato di Roma. Progettato nel Cinquecento da Michelangelo, il Palazzo Farnese ospita oggi l'ambasciata di Francia. All'ambasciata spagnola deve invece il nome Piazza di Spagna. Qui la fontana della Barcaccia sorse ai piedi della lunga scalinata, che sale alla chiesa della Trinità dei Monti. A pochi passi da questi capolavori d'architettura urbana, una bottega fa rivivere oggetti rari e preziosi. Un mestiere nato quasi per caso. Mio padre, subito dopo la guerra, doveva inventarsi un mestiere, come tutti. E quindi è stato per 7 anni da un restauratore a imparare un mestiere, che è quello di restaurare le porcellane e le ceramiche. Un groviglio di teste, braccia e gambe di porcellana traspare dalle vetrine in via di Ripetta. Il loro destino dipende dalla volontà di seguire le orme della famiglia. Da piccolo, dopo la scuola, incominci ad assolvere dei piccoli compiti che possono essere quello di portare i fogli dal ragioniere, portare a pulire le spatolette, portare a pagarti le bollette del telefono, della luce, e che quindi allora entri piano piano, ti fanno entrare subdoli piano piano dentro la cosa, e che quindi piano piano, prima mezz'ora, poi un'ora, poi dopo, ma ti piacerebbe questo lavoro? Finisci le scuole e incominci a vedere che questo è un bel lavoro.
I giocattoli di ieri aspettano di diventare oggetti di culto per i collezionisti di tutto il mondo. C'è un fascino particolare nel fare un mestiere così originale e fantasioso. La fantasia è data dal creare gli strumenti con i quali poi dopo lavoriamo, perché questa è un'attività artigianale, come tutte le attività artigianali semplici, sono quelle che lo strumento te lo crei te. Sul Tevere domina anche la mole di Castel Sant'Angelo. La costruzione originaria doveva essere un mausoleo di famiglia. Nacque nel I secolo d.C. per volere dell'imperatore Adriano, e forse fu proprio l'imperatore a progettarne la struttura circolare, che allora si chiamava Adrianeum. Per accedervi progettò anche un ponte collegato alla sponda sinistra del fiume. Il ponte crollò durante il giubileo del 1450. Dopo il restauro, gli scultori della scuola di Gian Lorenzo Bernini decorarono la nuova struttura con statue che ritraggono gli angeli. L'edificio ha cambiato più volte aspetto e funzione. Torri e mura hanno fatto del mausoleo una fortezza difensiva e nel 1300 una residenza papale. Una delle grandi famiglie papali fu quella dei Borghese. La villa e i musei che portano il loro nome sono fra le cose imperdibili di Roma. Paolina Borghese è ritratta in un capolavoro del neoclassicismo, scolpito all'inizio del XIX secolo da Antonio Canova. Qui si conserva un patrimonio eccezionale. Villa Borghese è un gigantesco polmone verde. I suoi 17 ettari sono oggi un bioparco che accoglie quasi 200 specie animali per oltre 1000 esemplari. A Villa Borghese arte e natura si intrecciano e si completano. Dalle sculture che decorano i giardini all'italiana alle opere d'arte conservate nelle sale dei suoi musei. Come le sculture seicentesche di Gian Lorenzo Bernini. Apollo e Dafne, Pluto e Proserpina superano con la loro energia la staticità della materia. Nelle sale della Galleria Borghese si susseguono le opere dei massimi maestri dell'arte italiana. Ha fama universale il dipinto di Tiziano, che simboleggia amor sacro e amor profano. Le antitesi dell'amore ritornano anche in un altro quadro di Tiziano, in cui Venere benda gli occhi del figlio amore. Per le Olimpiadi del 1960, lo Stadio Olimpico sorse di fianco allo Stadio dei Marmi, così chiamato per le sue 60 statue di atleti. Risale agli anni 30 del Novecento, quando nacque il Foro Italico, una città nella città dedicata all'agonismo sportivo. Oltre che delle Olimpiadi, il Foro Italico è stato teatro dei mondiali di calcio del 90. Tra le competizioni annuali di maggior rilievo, l'appuntamento è a maggio con gli internazionali di tennis. Gli internazionali di Roma sono fra i tornei più prestigiosi d'Italia.
Ma io credo che sia uscito da un tunnel che fino a qualche tempo fa era un tunnel abbastanza scuro. Le cifre, i numeri di spettatori, i risultati, le partite hanno fatto sì che il torneo quest'anno specialmente è stato un trionfo. Nicola Pietrangeli è uno dei più celebri tennisti italiani di sempre. Al pari di campioni come Gianni Clerici e Adriano Panatta, è stato protagonista dei massimi tornei di livello mondiale. Il suo talento innato e le vittorie conseguite gli hanno fatto guadagnare un originale riconoscimento. È la prima volta che succede nello sport, in tutti gli sport, che in Italia venga nominato uno stadio a un ex atleta ma ancora in vita, perché gli altri stadi sono tutti, perché purtroppo devi morire e aspettare ancora 10 anni. Quindi io avevo chiesto anche la statua, ma hanno detto che la statua l'avrei avuta dopo. E allora, facendo i giusti scongiuri, aspettiamo ancora una trentina d'anni e poi avrò anche la statua. Roma cresce, cambia e si rinnova, dalle strutture sportive a quelle dedicate alla cultura. L'Auditorium Parco della Musica è il nuovo polo culturale inaugurato nel 2004. Dal classico al contemporaneo trovano spazio eventi che ruotano attorno alla centralità della cultura musicale. Ne è un esempio il Don Giovanni di Mozart, eseguito dall'orchestra e dal coro dell'Accademia di Santa Cecilia, diretti da Antonio Pappano. Le 3 sale dell'Auditorium sono concepite per offrire un'acustica ottimale. Attorno alla musica ruotano il teatro e la danza, ma anche rassegne di cinema, scienza e arti visive. Il nuovo polo culturale si sviluppa su una superficie di 55.000 metri quadrati. Il progetto architettonico è opera di Renzo Piano. A lui si devono le 3 sale costruite in laterizio e piombo che abbracciano gli spettacoli estivi nell'anfiteatro. Il Parco della Musica ha rappresentato un importante passo per valorizzare quest'area urbana alle porte settentrionali della città. Si dice, tutte le strade portano a Roma, per via dei tracciati che collegavano la capitale a tutte le terre italiche ed oltralpe. La via Tiburtina si spinge verso l'Abruzzo, passando per l'antica Tibur, oggi Tivoli. Come in antichità artisti e nobili romani erano attratti dal clima mite e salutare di Tivoli, così nel Cinquecento il cardinale Ippolito d'Este si fece trasformare un convento benedettino in lussuosa residenza. Villa d'Este è considerata un eccezionale esempio dell'estetica rinascimentale che influenzò profondamente la realizzazione dei giardini di tutta Europa. Il progetto richiese un massiccio intervento sulla morfologia del terreno e sul corso del vicino fiume Aniene. Si ottenne così una grande disponibilità idrica per sperimentare gli effetti dinamici dell'acqua.
Rivoli, zampilli, getti e cascate creano un incessante spettacolo di figure e suoni. Villa d'Este fa parte del patrimonio dell'umanità. La tutela dell'UNESCO è riservata anche a un altro luogo alle porte di Tivoli. La villa dell'imperatore Adriano è la più grande mai costruita nell'antichità. Nel secondo secolo d.C. un immenso cantiere operò per 20 anni nella sua costruzione. Fra templi, teatri e sculture, anche qui l'acqua è al centro del progetto, che si attribuisce all'imperatore stesso. Una grande vasca sta al centro del quadriportico di gusto ateniese, che fu costruito su un terrapieno. Adriano si ispirò ai modelli architettonici delle province orientali dell'impero. Il canopo è una lunga vasca che ricrea l'atmosfera di un canale vicino ad Alessandria d'Egitto. La villa occupava una superficie di ben 300 ettari. Era dedicato grande spazio anche a un complesso termale. Oggi, come in passato, le acque di Tivoli attraggono i visitatori con i loro poteri benefici. Strutture moderne permettono di seguire trattamenti con le acque termali, che fanno bene alla pelle, alla respirazione, alle ossa e alla circolazione. A sud di Tivoli, nell'area dei Castelli Romani, Frascati è celebre per almeno 2 motivi. Il primo è l'eleganza delle ville. Dal Rinascimento le ricche famiglie dello Stato Pontificio scelsero Frascati per le loro residenze estive. La maggiore è Villa Aldo Brandini, un capolavoro di Giacomo della Porta di fine Cinquecento. Oltre alle ville, Frascati lega da sempre la sua fama alla produzione del vino, che ne porta il nome. Il Frascati è uno dei bianchi più antichi dei castelli romani. Oggi le moderne tecniche produttive hanno reso più efficienti i metodi tradizionali. Abbiamo una cantina scavata nel terreno a 7-8 metri di profondità e lì veniva portato in primavera il vino per mantenere la temperatura costante fino a settembre-ottobre, per non farlo alterare nel gusto, nel sapore e per una migliore conservazione. Negli ultimi anni il Frascati DOC è stato protagonista di una rinascita qualitativa. Con la rinnovata attenzione alla cura delle vigne e dei processi produttivi, questo celebre bianco è sempre più un emblema della tipicità locale. L'area di produzione si estende per 2000 ettari, su terreni di origine vulcanica. Campi, vigneti e pascoli si spingono a sud di Frascati, fino al territorio di Grottaferrata. La cittadina è celebre per l'abbazia alto-medievale. Il complesso monastico fu fondato più di 1000 anni fa da San Nilo. Nel 1004 lui passava alla Grottaferrata, che c'era solo questa cripta, che era una tomba pagana del I secolo a.C., alcuni dicono della figlia di Cicerone. Poi nel V secolo è diventata una cappella cristiana, e San Nilo passava, visto questa cappella, 94enne, stanco, si è fermato per riposare e per pregare, e dice la tradizione orale che è apparsa la Madonna e gli ha detto: voglio un monastero qui.
50 anni dopo la visione di San Milo, ci fu lo scisma tra le chiese di Roma e di Bisanzio. Anche se l'abbazia dipendeva dal Vaticano, rimase legata alle origini bizantine. Ma Leone XIII, il vecchietto, l'hanno fatto papa perché era anziano e così muore presto, lui ha capito l'importanza di questo monastero, che è l'unico monastero che dopo lo scisma è rimasto unito con Roma, diciamo, pur conservando le tradizioni orientali. Allora lui ha obbligato i monaci al ritorno del rito bizantino, tanto ha fatto l'altare bizantino, l'iconostasi, il coro, e ha incominciato poi, da allora i monaci hanno cominciato a prendere giovani dalle colonie italo-albanesi di Calabria e di Sicilia. Ancora oggi l'abbazia di Grottaferrata resta un simbolo del dialogo tra Occidente latino e Oriente greco e slavo. Questi paesi di rito bizantino esistono preti sposati, sacerdoti, però perché il concetto è così che l'uomo sposato può diventare sacerdote, ma il sacerdote non si può sposare. E allora prima di essere diaconi, di ricevere il diaconato, i vescovi li facevano sposare e poi li ordinavano. Il territorio dei Castelli Romani è punteggiato di laghi di origine vulcanica. Da 2 crateri vicini è nato il lago Albano, uno specchio d'acqua di forma quasi perfettamente ovale. La conca è circondata da boschi, con tratti costieri a strapiombo sull'acqua. Da oltre 400 metri di altitudine sul lago Albano si affaccia Castel Gandolfo. Nel 600 la zona di Castel Gandolfo divenne sede della villeggiatura papale. Con i giardini e le ville circostanti, il palazzo pontificio voluto da Papa Urbano VIII è oggi l'unica proprietà rimasta al Vaticano fuori Roma. L'eredità dello Stato della Chiesa vive però in molti luoghi del centro Italia. Non lontano da Castel Gandolfo, il pontefice Pio IX fece costruire il ponte di Ariccia. Pochi anni dopo i territori furono annessi al Regno d'Italia. Già nel 600 la famiglia Chigi aveva modificato il volto di Ariccia, con il palazzo che fronteggia la chiesa dell'Assunta. Entrambi gli edifici della piazza principale sono un emblema del gusto seicentesco. Il Palazzo Chigi di Ariccia è un esempio tipico di dimora del barocco romano. Fu progettato nel 600 da Gian Lorenzo Bernini per Papa Alessandro VII, Papa Chigi, che aveva scelto per la prima volta Castel Gandolfo come sede delle villeggiature papali. Il palazzo conserva l'arredamento originario del Seicento, ci sono dei mobili straordinari disegnati dallo stesso Bernini, ma anche sculture, arredi vari e un'importante collezione di dipinti con opere prevalentemente del Seicento romano. Il Palazzo Chigi di Ariccia è famoso non soltanto per la storia del barocco romano, ma anche per la storia del cinema, perché è stato il set di uno dei più importanti film del cinema internazionale, Il Gattopardo di Luchino Visconti. Il palazzo è un autentico spaccato della vita quotidiana nobiliare del Seicento. Fra le stanze c'è la farmacia,
dove si producevano rimedi naturali e unguenti. Dai fasti di Ariccia, la via Appia antica conduce a Genzano, alla scoperta di una tradizione secolare. Il forno risale intorno al 1600 e siamo noi qui, diciamo, dal dopoguerra. Il pane casereccio di Genzano è uno dei pochi prodotti da forno a indicazione geografica protetta. In base al riconoscimento europeo, l'area di produzione è circoscritta al territorio di Genzano. Al nostro noi consegniamo giù, diciamo, la zona del mare, noi personalmente come forno abbiamo, diciamo, dei carichini, si chiamano, quelli che vengono a prendere il pane qui e poi lo portano a Roma. Molto pane di questo va anche a Roma. La sua particolarità è dovuta principalmente al metodo di lievitazione. Fatto con la pasta madre, che molti adesso non adoperano più e mettono tutto il lievito di birra. Genzano si affaccia sul cono vulcanico che racchiude il lago di Nemi. Al centro del borgo medievale fu eretta nel Settecento la chiesa di Santa Maria della Cima. Sulla riva opposta del lago, la cittadina di Nemi domina la conca dall'alto di una rupe. Intorno si stende da sempre una fitta selva. Il termine Nemi nasce infatti da nemus, che in latino significa bosco. La torre cilindrica del castello rimane a testimoniare l'edificio originario di Nemi, eretto nel Medioevo. Dai paesaggi collinari dei castelli romani alla costa tirrenica, sorvegliata da 1000 anni dal punto d'avvistamento di Torre Astura. Difendeva il borgo nato sui resti di una villa romana, alla foce del fiume Astura. Nel Medioevo le fortificazioni circostanti diedero vita al castello. Anche le origini di Nettuno risalgono all'antichità romana. Il suo nome deriva dal tempio dedicato al dio del mare. Il castello fu eretto alla fine del 1400 e fu uno dei primi progettati per una difesa basata sull'uso dell'artiglieria. Questo tratto costiero è stato più volte un campo di battaglia. Prima nelle lotte per il predominio sui territori feudali, poi in un celebre sbarco della Seconda Guerra Mondiale. In epoca classica, l'antica Anzium non legava ancora il suo nome alla guerra, ma alla bellezza di un luogo di residenza e riposo. Resti di ville romane sono numerosi lungo tutta la costa. Era la notte del 22 gennaio 1944, quando gli eserciti alleati anglo-americani cominciarono a sbarcare sul litorale di Anzio, con l'obiettivo di conquistare Roma il più rapidamente possibile.
Ma l'operazione, nome in codice Shingle, fu un fallimento. La superiorità numerica e l'effetto sorpresa non bastarono ad assicurare la vittoria agli alleati. I tedeschi contrattaccarono con vigore e la situazione rimase in stallo per 4 mesi. I cimiteri militari nei dintorni del campo di battaglia sono la testimonianza tangibile che le vittime di Anzio furono migliaia su entrambi i fronti. Ancora oggi, il 22 gennaio, è una data in cui qui si commemorano i militari caduti ad Anzio e nelle battaglie della Seconda Guerra Mondiale. Molti di loro sono rimasti senza un nome. I temi della guerra e della morte si ritrovano anche nell'arte, nelle sale della vicina Ardea. Il bassorilievo del Cristo con il generale è un'opera in bronzo di Giacomo Manzù. Nel 1979 lo scultore bergamasco donò personalmente la raccolta dei propri lavori allo Stato italiano. Oggi le sue opere sono esposte nel museo di Ardea a lui dedicato. Oltre a Inge Schabel, compagna nell'arte e nella vita, Manzù ritrasse anche personaggi dell'epoca, come Papa Giovanni XXIII, affinando una tecnica che utilizzavano già gli antichi romani. Sorvolando le colline e le pianure coltivate, verso Roma si cercano le origini di Ostia Antica. Dalle fonti letterarie, soprattutto se pensiamo a Tito Livio, che ci parla di Ostia appunto come città sorta in età e nel periodo del re Anco Marcio, che fondò questa città alla foce del Tevere. Nel XVI secolo il fiume in piena cancellò quel che rimaneva dell'antica Ostia. Ma a quell'epoca l'abbandono e le paludi avevano già offuscato la grandezza della città romana, che aveva contato ben 50.000 abitanti. Un restauro ha restituito al teatro la forma che doveva avere in origine. Ostia quindi nel corso del secondo e il terzo secolo è il momento del suo massimo sviluppo, del suo massimo fulgore. Si costruiscono moltissime non solo domus, quindi case per un unico proprietario benestante, ma vengono costruite delle insule che sono delle grandi casamenti che possono raggiungere anche 4-5 piani, fatte in laterizio, che ospitavano una serie di appartamenti che venivano dati in affitto e che erano le residenze usate da gran parte della popolazione. La storia di Ostia Antica è legata al destino dell'impero romano. Dopo essere stata il fiorente porto commerciale della capitale, nel IV secolo iniziò il suo declino con un progressivo abbandono. Grazie allo spopolamento, gli scavi hanno riportato alla luce una città cristallizzata nel suo aspetto antico, senza stratificazioni d'epoche successive. La taverna ha ancora il bancone di pietra che ospitò lo svago degli abitanti, e i bagni pubblici offrono uno spaccato di come si viveva quasi 2000 anni fa.
In un'area raggiunta per secoli, via terra e via mare, le porte di Roma si aprono sempre più dall'alto. Quello di Fiumicino è il primo aeroporto intercontinentale d'Italia e il terzo d'Europa per movimenti aeromobili. Ogni ora arrivano e partono 90 aerei di oltre 100 compagnie. Da qui il centro città si può raggiungere in mezz'ora. Il Leonardo da Vinci di Fiumicino fa parte, insieme a Ciampino, del sistema aeroportuale romano in continuo sviluppo. Le destinazioni con voli diretti sono in costante aumento. A Fiumicino transitano ogni anno 35 milioni di passeggeri, con un volume di traffico tra i più alti in Europa. Entrando a Roma dalla costa tirrenica, un'autostrada urbana si addentra nell'Eur. Il quartiere si estende alla periferia sud della capitale. Dopo l'inizio dei lavori durante il ventennio fascista, il progetto urbanistico si è sviluppato dal dopoguerra, con grattacieli, simbolo della rinascita economica. Risalendo il corso del Tevere attraverso Roma, già da lontano, si vede il campanile bianco della Basilica di San Paolo fuori le mura, seconda per dimensioni soltanto a San Pietro. Da qualche anno Roma ha promosso un sodalizio tra archeologia artistica e industriale. Nel 1997 è nato l'allestimento a museo della centrale Monte Martini. Dai musei capitolini, le statue di divinità greche hanno ora alle spalle le turbine e i macchinari della prima centrale termica pubblica d'Italia. Ma la capitale continua a regalare anche musei archeologici a cielo aperto. Sul Foro Romano si affaccia il Palatino, il colle su cui, secondo la leggenda, Romolo fondò la città. Dai templi pagani alle chiese cristiane, Roma ha seguito e vissuto da protagonista le vicende legate allo stato della Chiesa. Sul suolo cittadino, Roma accoglie il territorio di Città del Vaticano, lo Stato che ha per sovrano il Pontefice. Con meno di 1 chilometro quadrato di superficie, lo stato più piccolo del mondo è però visitato ogni giorno da migliaia di fedeli. La difesa è affidata da 500 anni alle guardie svizzere. Il loro giuramento di fedeltà al pontefice avviene con una grande cerimonia in piazza San Pietro. Ich, Heribert der Pass
Nel giuramento le guardie dichiarano che difenderanno il pontefice anche a costo della vita. Due 2,5 milioni di abitanti e quasi 1300 chilometri quadrati. Ma la grandezza di Roma non è soltanto un fatto geografico o numerico. E non è neppure solamente un fatto storico, anche se i suoi 2700 anni hanno lasciato infinite tracce. Di un viaggio a Roma rimane il bisogno di tornare, con la sensazione che non la si sia vissuta abbastanza, con la certezza che forse non basta una vita a conoscerla. I suoi monumenti, i suoi scorci, provocano un effetto di déjà vu, perché celebri in tutto il mondo. E allo stesso tempo sembrano nascondere qualcosa da scoprire. Forse il segreto della loro eterna bellezza. Una bellezza che brilla anche, e forse soprattutto, quando scende la sera sulla città. Nelle piazze e lungo le strade asfaltate si cammina sulle proprie radici, sulle orme addormentate della storia. Avvengono festival, concerti, mostre, incontri per il divertimento e la cultura, lo sport e la musica, immersi in uno scenario allestito dal tempo e dai migliori artisti di sempre. Avvengono le opere d'arte, che rinascono ogni giorno nelle sale dei musei e disseminate nella città, pronte ad affascinare migliaia di occhi. Avvengono le feste della dolce vita romana, che non è solo cinema, ma un modo di vivere con disinvoltura la sua atmosfera, in un incessante movimento che non travolge, ma accompagna. Sotto lo sguardo di quello che i romani chiamano affettuosamente il cupolone, può avvenire una festa di luci e suoni. E mentre nel cielo gli istanti si illuminano per sparire subito dopo e per sempre, Roma si addormenta con la consapevolezza di restare una città eterna.